Rintanamento su un isolotto nel Piave, il corpo di Alex Marangoni, il 25enne di Marcon, scomparso dopo una festa a Vidor nel Trevigiano. La salma trasportata all'obitorio di Montebelluna, a Marcon proclamato il lutto cittadino. Il pubblico ministero ha deciso di non disporre l'autopsia sul corpo del 21enne Chioggiotto, morto dissanguato in cantiere a Venezia. Le indagini propendono sempre di più per l'ipotesi del tragico incidente. Risse, furti, rapine, scattano i DASPO, i fogli di via della Questura di Venezia per contrastare l'ondata di violenza giovanile che ha colpito Jesolo e il litorale veneziano. 5 morti in poco più di un mese. Sulla Romea la sicurezza è sempre più a rischio, l'allarme dell'ACI, la strada ormai è al collasso e inadeguata ai carichi di traffico che deve sopportare. 900 euro di multa con DASPO da Venezia, pugno duro contro il turista lituano che si è tuffato in Canal Grande, ma il problema del turismo caffone torna a presentarsi come fenomeno ampio e di difficile soluzione. Sanità, liste d'attesa in forte calo grazie a una nuova organizzazione e all'impiego dell'intelligenza artificiale, ma rimangono settori in affanno per la mancanza di medici, oculistica, dermatologia in primis. Agricoltura veneziana in crisi per piogge e allagamenti, a Trebbiatura quasi ultimata, la produzione di grano risulta dimezzata, il porto gruarese la zona più colpita dal maltempo. Buonasera, ben ritrovati in diretta con l'edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3 che parte dal tragico ritrovamento del corpo di Alex Marangon, il giovane barman di 25 anni di Marcon che era scomparso nel fine settimana a Vidor. Il Piave ha restituito il corpo nella zona di Ciano del Montello, effettuata una prima ispezione cadaverica, non ci sarebbero segni di violenza e a Marcon il giorno dei funerali sarà lutto cittadino. Ogni già flebile speranza si è infranta poco dopo le 2 del pomeriggio, quando un corpo senza vita è stato avvistato dall'elicottero Drago 149 dei Vigili del Fuoco di Venezia, arenato su un isolotto a Ciano del Montello, nel mezzo del fiume Piave. Il tempo di raggiungerlo, e non ci sono dubbi, è il corpo di Alex Marangon, il 25enne scomparso tra sabato e domenica notte dopo aver partecipato a una festa privata all'abbazia di Santa Bona a Vidor, 4 chilometri a monte rispetto al luogo di ritrovamento. Alle 15 in prefettura Treviso era stato convocato un tavolo di coordinamento delle ricerche, poi annullato. Serviva per fare il punto dopo 3 giorni di mobilitazione in questa parte di Montello, dove non mancano luoghi impervi e la corrente del fiume è forte, a tratti violenta. Dopo l'avvistamento da parte del personale di elicottero è intervenuto anche il nucleo dei fluviali che ha portato il cadavere prima nel cimitero di Ciano e subito dopo all'obitorio di Montebelluna. Fondamentale anche il supporto della protezione civile e del soccorso alpino, tutti coordinati dai carabinieri che fin dall'inizio si sono occupati delle indagini. Il giovane si era allontanato da un gruppetto di una ventina di persone intorno alle 3 del mattino e di lui si erano perse subito le tracce. Alex aveva lasciato in auto il portafoglio e le chiavi, mentre il suo smartphone è stato rinvenuto nella camera da letto in cui avrebbe dovuto trascorrere la notte. Sul posto in questi giorni, amici e familiari, la stessa mamma aveva lanciato un appello ai nostri microfoni. Ora attorno a quella famiglia si stringe l'intera comunità di Marcon. Speravamo in un'altra notizia, eravamo tutti là in aggiornamento con le ricerche e ci aspettavamo tutt'altro, e con questo ovviamente siamo vicini alla famiglia che da adesso in poi insomma vuole stare tranquilla e viversi questo momento di sofferenza. Sul corpo del giovane è stata effettuata una prima ispezione cadaverica e non ci sarebbero segni evidenti di violenza, quindi al momento le ipotesi restano principalmente 2: il gesto estremo o la caduta accidentale compatibile con alcune contusioni riscontrate e il successivo annegamento. Servirà probabilmente un'autopsia per stabilirlo con certezza. Ogni decisione ora è in capo alla Procura di Treviso, da cui dipenderà anche il nulla osta per i funerali. Abbiamo già definito il lutto cittadino perché Alex, insomma, un ragazzo giovane, poi in questi giorni c'era tutta la comunità marconese che era in ansia ed è dovuto insomma alla famiglia, assolutamente.
E a Chioggia invece ci sarà una fiaccolata per ricordare Marco Salvagno, l'operaio di 21 anni morto a Venezia per dissanguamento al cantiere di Ivano Boscolo Bielo. La fiaccolata inizierà giovedì sera con partenza dalla parrocchia dei Salesiani, dove il giovane era cresciuto. In attesa della data dei funerali, la procura ha concesso il nulla osta per la restituzione del corpo ai familiari. Il pubblico ministero ha deciso di non disporre l'autopsia. Le indagini, che proseguono senza indagati, sembrano propendere sempre di più per il tragico incidente. Un calcio alla porta a vetri che ha reciso l'arteria femorale, provocando la morte del ragazzo, avvenuta all'ospedale civile di Venezia. Allora andiamo alla pagina relativa ai giovani, ai giovanissimi protagonisti di fatti di cronaca. L'anticipiamo con il sondaggio di oggi, perché in vista di Ring questa sera alle 21 vi chiediamo se sul tema baby gang sia necessaria secondo voi una legge. Per rispondere di sì 0422 1626 691, per rispondere di no 0422 1626 690. Come sempre poi ne discuteremo a Ring questa sera col vice direttore Ferdinando Abarino e i suoi ospiti. Ma allora andiamo alla stretta cronaca, perché di fronte a risse, furti e rapine il questore di Venezia ha emesso una serie di DASPO e fogli di via nei confronti dei responsabili di violenze giovanili. Il questore di Venezia, Gaetano Bonaccorso, ha messo in atto una serie di misure preventive per contrastare l'ondata di violenza giovanile che ha colpito Jesolo e altre località balneari del litorale, emettendo 10 misure preventive, tra cui 3 fogli di via obbligatori e 7 DASPO Willy, tutti rivolti a minorenni coinvolti in atti di violenza e pericolosità. Durante la notifica dei provvedimenti è stata presente una psicologa della Polizia di Stato a supporto delle famiglie nel comprendere le reazioni e i comportamenti dei giovani. Tra le azioni intraprese, un foglio di via è stato emesso nei confronti di un individuo sorpreso a girovagare con un coltello da cucina per le vie di Jesolo. Altri 2 fogli di via sono stati emessi per 2 adolescenti implicati in piccole rapine ai danni di coetanei. In un'operazione congiunta con Carabinieri e Guardia di Finanza è stato scoperto un gruppo di 7 giovani che avrebbero circondato e derubato altri ragazzi utilizzando un bastone e una sciabola. 3 minorenni sono stati inoltre inseguiti e fermati da un agente di polizia. Tutti i coinvolti sono stati sottoposti al DASPO Willy, un provvedimento che mira a prevenire ulteriori comportamenti antisociali. Il numero di fogli di via emessi nella provincia di Venezia nei primi 6 mesi del 2024 è salito a 124, quasi il doppio rispetto ai 70 dello stesso periodo dell'anno precedente. Anche i DASPO Willy hanno visto un incremento significativo, passando da 5 a 24. Ed è stata invece ritrovata su un treno diretto proprio a Venezia, Camilla, una 14enne del Bolognese scomparsa da casa dal 22 di giugno. È stata attivata la Polfer. Nel pomeriggio la ragazzina ha chiamato i genitori per rassicurarli. Arriva insomma questa buona notizia da questa vicenda che ha coinvolto marginalmente anche il nostro territorio. Adesso sulle strade, perché il presidente di ACI Padova interviene sulla delicata questione della statale Romea, che dice è ormai al collasso. Sentiamolo. L'incidente di domenica sera lungo la Romea, in cui ha perso la vita il motociclista 41enne Giovanni Luca Lo Martire, originario di Taranto ma residente a Monfalcone, è il 5º incidente mortale lungo quella strada negli ultimi 43 giorni. Una via frequentatissima, soprattutto in estate, che, come certifica l'ACI, è tra le strade più pericolose del Veneto. La Romea è un enorme problema. La Romea è un enorme problema perché quando è stata concepita non aveva previsto di essere così utilizzata in questa maniera. Ormai la Romea è quasi al collasso, questo provoca incolonnamenti e un fermo sosta, se così possiamo dire, di qualche mezz'ora, di qualche ora per fare tratti di 10, 15, 20 chilometri.
La strada statale 309, che da Mestre arriva a Ravenna, non è più adeguata ai carichi di traffico che deve sopportare. Servono la duplicazione delle corsie per ogni senso di marcia, serve ovviamente uno spartitraffico centrale in modo tale che la gente non superi le macchine in colonna che devono defluire dal mare, eccetera, eccetera. Questo è il problema dell'ultimo, per esempio, incidente drammatico, doloroso. Gli autovelox potrebbero aiutare, ma attenzione, dice il presidente dell'ACE Ugania, non devono essere strumenti per fare cassa, ma per far rispettare la legge. I velox servono quando sono autorizzati dal prefetto su valutazione della polizia stradale. Tutti gli altri velox che non seguono, parlo di velox ovviamente omologati, tutti gli altri velox che non seguono questo iter e quindi gli enti locali li possono installare perché li utilizzano per far cassa, perché li utilizzano con la scusa di ridurre la velocità, eccetera, eccetera, non ci credo più di tanto, creano dopo questi problemi che noi condanniamo ovviamente. Fleximan non è questa la maniera di creare quell'equilibrio serio che deve esserci tra istituzioni e cittadini. E tra l'altro la mattinata di oggi è stata segnata da una serie di incidenti sull'autostrada A4, causando notevoli disagi per gli automobilisti. Nella zona di San Stino, poco dopo le 7:30, si è verificato un maxi tamponamento che ha coinvolto 3 camion e un furgone, bloccando il traffico in direzione Venezia. Fortunatamente non ci sono stati feriti, ma l'incidente ha creato una lunga coda di veicoli. I rallentamenti hanno interessato in particolare il tratto di strada lungo i cantieri della terza corsia. Andiamo in Laguna adesso, 900 euro di multa con Daspo da Venezia, pugno duro contro il turista lituano che si è tuffato in Canal Grande. È logico che la polizia non può essere dappertutto, c'è gente che fa di tutto qui a Venezia, è difficile seguirli. Arrivato in treno da Verona è rimasto il tempo di un bagno prima di essere invitato a togliere il disturbo ripescato dagli agenti della polizia locale in mutande dopo essersi tuffato sul tratto del Canal Grande di fronte alla stazione. La visita a Venezia di un lituano sull'orlo della cinquantina è finita con una multa da 800 euro più altri 100 di Daspo. Per fortuna sono intervenuti subito anche per la sicurezza della persona, perché purtroppo l'alcol, il caldo, il sole che batte in testa con queste persone ormai qua a Venezia è un disastro e che rischiava anche di essere messo sotto magari da qualche mezzo che passava, quindi veramente sono persone stupide che vengono a Venezia e qualcuno viene anche spinto per andare a finire sui social, altre cose, quindi insomma dobbiamo lottare con queste persone così stupide che vengono a Venezia. A Venezia lo chiamano turismo cafone e cresce proporzionalmente ai visitatori, vale a dire di continuo. Pur essendo una minoranza, con i numeri di Venezia, dove a fine stagione si ragiona in termini di milioni di passaggi, anche una piccola percentuale di turisti cafoni può fare parecchio. Negli ultimi anni si è assistito ad un campionario che spicca di volta in volta per inventiva, audacia, pericolosità, sgradevolezza, ignoranza, insolenza e chi più ne ha più ne metta. Ma il vero problema forse è che i gesti più eclatanti rappresentano solo la punta dell'iceberg di una folla che per esempio d'estate gira in costume o in canottiere infradito, mangia per strada, si ubriaca, canta in coro, sporca, fenomeni che oltre che esasperare i residenti allontanano anche il turismo di qualità. Voltiamo pagina, parliamo di sanità veneta che vede calare le liste d'attesa, ma rimangono ancora settori in affanno per la carenza di medici. Questa cabina di regia che abbiamo messo in piedi, cercando di comprare prestazioni all'interno, incentivando i nostri medici e operatori a lavorare internamente con un contratto, con un rapporto libero professionale con la regione, piuttosto, oltre a quello a tempo indeterminato, piuttosto che l'accesso anche ad altre forme di erogazione di servizio ci ha permesso di affrontare assolutamente questo immane problema che è quello della lista d'attesa. La curva delle prestazioni in attesa sta scendendo, dicono i grafici illustrati a Palazzo Balbi. Le liste d'attesa, un problema storico della sanità anche veneta, ingigantito dai ritardi dovuti alla pandemia, stanno iniziando a calare.
Dal maggio 2023 a quello dell'anno successivo, le prestazioni da garantire entro 10 giorni dalla prescrizione sono passate da 502 a 0. Quelle con priorità di 30 giorni sono passate da quasi 83.000 a quasi 14.000, pari all'83% in meno. Quelle da 60 a 90 giorni da 74.000 a 28.000. Le attese più importanti ce le abbiamo ad esempio sulla oculistica, dove non abbiamo professionisti, dove nei concorsi i professionisti non riusciamo ad assumerli perché non si presentano, e ripeto, facciamo un concorso ogni 3 giorni. E l'altra diciamo, specialità è quella della dermatologia, dove anche lì c'è più attesa, e dermatologi non ce ne sono, informazione ce ne sono pochissimi, e questo creano pochi problemi. Nella gestione delle visite per combattere le liste d'attesa sta giocando un ruolo di crescente importanza anche l'intelligenza artificiale. Stiamo sperimentando, abbiamo ormai completato un modello di utilizzo dell'intelligenza artificiale per far sì che, a fronte della programmazione da parte dello specialista di una serie di indagini che devono naturalmente precedere poi la valutazione di controllo, l'intelligenza artificiale ci aiuti i personali di front office a individuare le date in modo tale che gli esami siano messi in sequenza corretta prima della visita di controllo, con le date e gli appuntamenti già fissati, in modo tale non soltanto c'è una sequenza corretta, ma il cittadino non deve più tornare per la prescrizione. Veniamo al fronte del maltempo, perché tra stasera e domani è stata dichiarata una nuova allerta gialla. Le campagne veneziane, in particolare nel porto gruarese, si ritrovano peraltro, le vedete, in forte difficoltà a causa delle piogge e degli allagamenti di queste ultime settimane. A Portogruaro, se lo scorso anno la resa si attestava ai 72 quintali per ettaro, quest'anno non superiamo i 38, parliamo di grano. La trebbiatura, già in ritardo di 10 giorni, svela una triste realtà, un calo del 40-50% sia a nord che a sud della provincia di Venezia. Nonostante la situazione critica, la zona litoranea mostra segni di resilienza grazie al terreno più drenante, con una perdita limitata al 20% invece rispetto all'anno scorso. Adesso parliamo delle Avisiadi. Torna in Veneto la 2 giorni di sport, formazione e informazione, Avis e Admo insieme per il dono. Tornano in Veneto le Avisiadi il 6 e 7 luglio prossimo a Jesolo, 2 giorni di sport, ma soprattutto di formazione e informazione tra giovani che hanno fatto del volontariato per Avis e Admo una loro priorità. Lo scorso anno ben 10.333 cittadini veneti hanno scelto di diventare donatori di sangue, quasi 1.000 in più dello scorso anno, e in stragrande maggioranza sono giovani tra i 18 e i 35 anni. Le donazioni in Veneto, devo dire la verità, grazie a tanti donatori e donatrici, sta andando avanti bene. Ovviamente abbiamo l'autosufficienza per quanto riguarda il sangue intero, però per mantenerla dobbiamo comunque continuare a donare. Per il plasma non abbiamo ancora l'autosufficienza. Il plasma è una donazione importante perché si ricava appunto il farmaco salvavita. Pertanto il messaggio che oggi vorremmo dare è quello di sostenere i nostri giovani innanzitutto e far sì che diventino sempre più avvisini, in modo tale da promuovere questa bellissima cosa che è il dono spontaneo, volontario e gratuito. 2 giorni a Jesolo, si diceva, con sfide e tornei anche a squadre e quiz con temi sulla donazione, il plasma e il midollo osseo. I 2 giorni prevedono il sabato pomeriggio di giochi e quindi tornei, scontri tra le varie squadre di ragazzi. Il sabato sera ci sarà un momento conviviale presso un chiosco vicino alla struttura, e poi la domenica sarà, diciamo, il momento formativo, quindi ci sarà sempre una sfida con domande Avis e non tramite un quizzone, e poi ci saranno degli ospiti, tra cui anche Admo, dove farà un piccolo intervento e ci sarà la possibilità di diventare anche donatori di midollo con il test salivale. Proprio una donazione di midollo osseo ha salvato la vita ad Alice Zampieron, che ha dovuto andare a cercare il suo donatore nel registro mondiale. Il mio donatore ho scoperto essere un ragazzo di 19 anni, israeliano, e cosa dire? Sono grata di più, ma sono altrettanto grata a tutte le persone che hanno donato il sangue, perché in un mese di ricovero avevo fatto 20 sacche di sangue, 15 di piastrine, quindi ho fatto 4 mesi di ricovero con chemioterapie, quindi grazie ai donatori di sangue e grazie ai donatori di midollo. È tutto, grazie per essere stati con noi. Tra poco l'edizione di Treviso. Arrivederci.